Scusi Fioranzio siccome sta a piove io e Tritamarroco siamo a fettare un film qua a Spartabaster torniamo subito eh che ti ha detto possiamo andare? ma che ne sai ci manca mai sposti ma vogliamo lo stesso prima che tu eh eccoci siamo arrivati e meno male Tritamarroco enorme che vi stiamo aspettando ma dove l'avete affettato questo film la cina? e va bene ma ci stiamo alla fine va bene che film avete affettato? Kung Fu Papa chi è? Kung Fu Papa e chi è Kung Fu Papa? è un film non è che Spartabaster ti è una frega di film ne te e tu ci stiamo Kung Fu Papa e Cicciolina contro tutti ti sono piatti Kung Fu Papa? che ne sai ci chi è Cicciolina? questo è un film che ti fa paura tu dovresti morire tra atroci dolori si trafitto da 10.000 frecce state zitti che a me sennò mi ti cittano che rimane a me guardi sto un papito e ti tappi a Kung Fu Papa lo puoi stricicciolina no no ma la colpa è mia la colpa di che vuoi essere la colpa? sembra mia ma con tutto il rispetto c'è tutto vincito che abbia il film sacco di patane alciati che tardi eh ma che va a fare qua? oh ma che ti fai che giobre? muovete il ristorante è pieno Ehm YAHAH scimmia papone allinaccio cerpa tigre eeeh eh preferisce la Misericordia o la Croce Rosso?" OLÈ Beh, la buona eh! Cape, casa è arrivata? Buongiorno! Eh, buongiorno in un paio di palle! La prossima volta ti svegnerà sputazzo! Eh, ma stamattina teneva lui cingullato che l'altra! Ma, ma, viste? No, ti va a dire, ma che ti fa a fare? Ma, ma che io? No, al solito! Stavo dormendo e non ti ho sentito! Ma che ti dici che mi sentite? Ti sono chiamato di cento volte! A me mi sono tanti che ti hai a licenziare! Eh, certo papà! E dove li trovo? Attende che cosa! Ecco, niente! A questa casa in tempo dici più niente! Se dici qualche cosa a mamma ti... Papà! ...mabba ti si ingalza come un gallinaccio! Se dici qualche cosa a te tu ti inghezza! E dici che non ci vuoi più affariare! Ma dici che è! Ma io ti vado a fare con tutti quelli! Papà! Ma che ti stessa a rinconire? Eh, certo! E che cosa si dice al babba? Che mi stenga a rinconire! Invece quelle cose non vanno come dovrebbero! E poi io mi sono ottenuto le palle a svegliare tutte le mattine a strillare da sotto al sopra! Quando ero giovane a me mi svegliava mio padre! Poi io andavo a svegliare mio zio! E in cima andavamo a svegliare mio nonno! Ah, vi svegliavate e andavate a lavorare? Sì! Magari! La freccatura è che il nonno non si alzava! Lo zio si riaddormentava! E chiaramente mi sdormeva pure! Gola! Allora non fatevi nessuno! No, no! Ma chi te l'ha detto? No, affattivamo! Da dentro un letto! Forse anche lucchigliose! Forse me li so sognate pure! Però alla fine io mi sono ribellato! Perché ho detto non è possibile che tre persone dentro un letto puoi ne fatiare! Giusto? Se le dici tu papà! Sì! Lo dico io! Ma va a buttarsi i piatti! Adesso un bel sorriso come se ti avesse piatto una paralisi! Vai tranquillo! ste fai che io mi piace! È sto? E tu? Ma va? Sarai? Da qui! Vai, corri! Accideremo! Ehi! Ahhi! Ehi! Ehi i tuoi! Ehi i tuoi paghi! Cosa? Bravo, bravi! Molto bene, allievi! Complimenti veramente! Grazie maestro! Complimenti il cazzo! Cretino! Voi non siete degli allievi di karate! Siete delle merda! Va buona! Scusi maestro! Che giù! Cioè è il vostro nonno che vi vuole parlare! Maestro ma dove va? Arvinghi subito! C'ho da fare un attimo! Nonno eccomi qua! Ha successo che a che cosa? Mi chiamate? Vole mica si avrà morto! Nonno! Oh! Ah ecco qua! Meno male! Che che è successo? Ecco! Stinga a calare! Aio! Taggia il diavolo porco! E allora che è successo? Che vuoi succede? Che tutte queste candele appicciate non riesce a dormire? E quindi? Ti do una mano? L'anno prossimo ci sbrighiamo qua! A posto! A posto! Me ne posso sì? E mo' che successe? Chi è che spende? Tutte le candele? No, no! Sono stato io! Si va a ciuffulare! Non ci riuscivi! Va bene! Allora me ne vado! E perché te ne vuoi? Adesso viene il bello! E perché non ho? Dobbiamo trovare! Che dobbiamo trovare? La dindirami! A fuori di ciuffulà Messe una cascata in mezza le cannele Mannaggia quel porco! Ciletto! Sono qui! Corri da Ernesto il dentista Digli che il nonno ha perso la dentiera Se che sono ne trovo Abbia sparlato! Ha da correre! Subite! Stolazzo subito! Aio porco! Ecco! Bravo il guione! Ah no! Non ti preoccupare! Mo' chiamiamo Ernesto il dentista della costa E assolutamente tutto! Va bene? No caro figlio topo Di madre zoccola! Non possiamo cambiare il nostro destino! Così come gli aruspici guardavano nell'interiore degli animali Noi dobbiamo guardare in alto Per vedere il nostro destino! Oggi senza dindire eh! Non mi senti tanto buono! Nonno! Ili capisci che senza dindire Lo cervello ti va al carbonello Però mo' ciletta Mi tacchiamo il dentista Se nel frattempo posso fare qualcosa Dimmi! Ci buttassamo fare una canna! Permesso? Scusate Cia santa! Aia! Oddio scusi! Oh sapanzi! E vabbè non ti ingazzà! Aia! Scusate oggi spaghetti col culo Buonasera! Eh? Scusate fatemi passare! Permesso? Che bello! Stasera c'è una festa in piazza! Evviva! Attenzione attenzione! Ascoltatemi tutti! Stasera c'è una festa proprio nella piazza del paese! E sicuramente Si freca! Fatemi belli! Mettetevi in tiro! Avassi tu sembra a mangiare! Che cazzo è? Andiamo andiamo andiamo! Scusi ma tu hai un istituto? Che bello? Alla festa del paese! Scusi ma chi vivi alla festa senza la cesta? Allora dividiscali in bufati a! Scusi! Ma papà veramente io? Eh eh! Veramente tu? Ecco io! Volevo andare! Eh eh sì! Volevo andare alla festa! Eh eh! Alla festa? Va bene papà dammi questa cavolo di cesta va! Così venne un po' di siccia e un po' di fame! Ma annaggia santa! Te li vai a piazza subito! Ti potete sfiatare prima no? Eh! Ma questa sfiatà! A davvero però! E' una bella giornata! Ah no no! La gente si diverte! I fiori! Si! E' una giornata di merda qua! Altro che! Pure l'ugne delle pite mi fa male! Eh capone! Mi sembravi in strada! A ricordati mio vecchio amico! Che dai venti ai trenta! Come la Pondi entra! Dai trenta ai quaranta!